Buongiorno Fabio, Buongiorno Paolo. buongiorno Filippo. Buongiorno Paolo. Bene, vi chiedo cortesemente, nell'ordine che abbiamo appena seguito, che vi presentiate. Chi siete, che ruolo avete, dove lavorate? Fabio. Bene, io sono Fabio Spagnolo, sono amministratore di Blue Mobility, azienda di Villorba. Io sono Filippo Carraro e seguo la parte di sviluppo software, la parte tecnica dell'azienda, quindi sono responsabile del team. Molto bene. Allora, noi siamo qui perché la vostra azienda, Blue Mobility, sta partecipando al progetto Job Week Veneto, promosso da Union Camere Veneto, le Camere Provinciali e l'Osservatorio di Professioni Digitali e Lavori Ibridi dell'Università di Padova, perché la vostra azienda ha dei job che propone per laureati e laureate under 30 nelle università di questo territorio. Di che job si tratta? Qual è la denominazione del job? Quali sono le attività? Quali sono le skill o le conoscenze richieste ed eventualmente quali sono le prospettive. E Filippo ci spiega queste cose, giusto? Giusto. Molto bene Filippo, prego. Abbiamo una serie di job, possiamo riassumerli in due possibili job che stiamo ricercando in questa azienda e riteniamo interessanti anche per il futuro. Una prima parte è un job relativo a una figura di sviluppatore software. Quindi è chiamato a studiare, a capire le nostre applicazioni che già abbiamo in azienda e crescere queste applicazioni sviluppando in ambiente Android o in ambiente, diciamo, web. Le applicazioni Attività in che attività concretamente sarà coinvolta questa persona? Lo sviluppo software è in ambiente Java principalmente e sono appunto applicazioni web e applicazioni offline. Toccano entrambe il mondo Android. Il database che utilizziamo è un SQL Server e quindi sono richieste specifiche conoscenze anche sul mondo database relazionale. Dal punto di vista disciplinare, da chi vi aspettate? Cioè, qual è il profilo ideale della candidatura che dovrebbe arrivare o che vorreste arrivasse a Blue Mobility? Non ci basiamo solo sugli aspetti tecnici allora in questo caso, quindi non guardiamo solo le conoscenze che poi vengono anche apprese qui in azienda, essendo appunto un team di sviluppo formato da una decina di persone, più di 10 persone. Ma guardiamo anche molto l'aspetto morale, quindi anche la voglia di mettersi in gioco, la voglia di imparare, la voglia di scoprire cose nuove e la relazione soprattutto con i clienti. Un altro job un po' diverso rispetto alla parte di sviluppo, stiamo cercando anche delle persone che seguono i progetti e quindi c'è più la relazione con il cliente, la relazione con i clienti interni e esterni e c'è un po' da studiare anche dal punto di vista relazionale. Bene, quindi un profilo più verticale, potremmo dire, no? È un profilo di coordinamento orizzontale e di gestione di progetti, quindi skill tecniche, ma anche skill organizzative e gestionali. Proprio questo. Molto bene. Grazie a Filippo. E richiamerei in causa per un attimo Fabio, perché abbiamo evocato Blue Mobility, ma non abbiamo detto cosa fa Blue Mobility, qual è il vostro core business, quali sono le vostre dimensioni, insomma in senso, diciamo, un quadro generale e dove siete collocati. Ha detto Villorba prima, ma magari ci può dare qualche informazione in più. Prego Fabio. Certo. Allora, Blue Mobility è un'azienda nata 13 anni fa, fa parte di un gruppo, il gruppo Aton. Il gruppo è di 200 persone, Blue Mobility è di una ventina di persone. Oggi siamo collocati a Villorba, Treviso. Operiamo principalmente nel nord-est d'Italia, però per una serie di applicazioni anche in tutta Italia e anche all'estero. Di cosa ci occupiamo? In pratica noi realizziamo soluzioni per la digitalizzazione della supply chain, per cui la distinguiamo in due parti. Da una parte la supply chain nel momento in cui io vado a prendere l'ordine, quindi automazione delle reti vendita,
portali B2B, e-commerce B2B per acquisire degli ordini, e poi la seconda parte è tutta quella parte di gestione di logistica, di magazzino e distributiva, perché tutti quanti gli ordini che vengono presi da una parte devono essere anche evasi, quindi preparati e consegnati. Il nostro mercato di riferimento è il mercato che riguarda le aziende che operano nel mondo dei beni, nella commercializzazione dei beni di largo consumo, e sono oggi primarie aziende a livello nazionale e internazionale. Per le applicazioni di magazzino siamo andati a lavorare fino a New York, abbiamo un magazzino, quello di Bindi, dessert, nel magazzino di New York, e la nostra applicazione, il nostro software, ma soprattutto i nostri servizi stanno dando supporto e seguendo appunto l'automazione di quel magazzino. Piuttosto che primarie aziende qui nel Veneto, parliamo del Prosecco di Mionetto, piuttosto che stiamo gestendo, sempre per la logistica di magazzino, gli ospedali di Bologna, quindi un mondo molto molto delicato, perché ovviamente nel momento in cui devo movimentare delle merci e ho dei farmaci da consegnare, devo essere sicuro di poter consegnare il farmaco corretto. Bene, grazie. Grazie Fabio per la descrizione. Quindi basati a Villorba, ma operate in tutta Italia e in giro per il mondo per brand importanti. Le chiedo un'ultima cosa, Fabio. Un paio di buone ragioni per le quali una persona under 30, skillata, dovrebbe accettare di candidarsi per una delle due posizioni di cui ci ha parlato prima Filippo. Beh, allora, le due ragioni, e mi fermo a due, ce ne sarebbero anche un po' di più, però due ragioni riguardano, da una parte, la materia, la tecnologia. Allora, da una parte dobbiamo, ovviamente, per restare sul mercato, cavalcare le tecnologie più moderne, e quindi una persona può venire da noi e andare a confrontarsi, a imparare e a padroneggiare, diciamo, le moderne tecnologie digitali, informatiche. Soprattutto però anche lavorando in ambiti di applicazione che sono, direi, innovativi. Oggi si parla sempre di più di industria 4.0, transizione 4.0, noi abbiamo applicazioni appunto che rientrano a pieno diritto in questo ambito, per cui è un mercato trainante che sta tirando parecchio. Dall'altra parte, invece, il secondo motivo riguarda il clima aziendale. Io penso che una persona possa dare il meglio di se stessa nel momento in cui opera in un ambiente positivo, sano, in un ambiente dove sta bene. E la mia attenzione, in quanto amministratore dell'azienda, è quello di cercare di creare, da sempre sto cercando di creare un ambiente che permetta a tutti i ragazzi, a tutte le persone, per lo più persone molto giovani, una media età sotto i 30 anni, eccetto io che sono il più vecchio, gli altri sono tutti molto più giovani, di creare un ambiente veramente molto positivo, sano, e dove si vive bene, si sta bene. Quindi queste principalmente le due motivazioni che credo possano accogliere positivamente i candidati. Molto bene, grazie Fabio e buon lavoro. Grazie Paolo. E grazie anche a Filippo e buon lavoro anche a Filippo. Grazie Paolo, arrivederci.